Quanto eravamo belli e quanto ci ha fatto brutti sto monno Ma c'ho una luce dentro e io quella non la spegno Sto bambino vuole vivere, io gli voglio sempre bene Sì, pure l'ho fatto soffrire e ne manco voglio Dietro a quante maschere l'ho nascosto, si cevenso Er grande, er grosso, quello percazzo tosto Il fascista, il comunista, l'anarchista Er tutto vi rispondo a un mondo che poi manco mi piace Vi chiedo scusa a quelli seri si se sentono offesi Ma per me la vita è una partita E più tutto come il gioco Non gliene frega un cazzo queste cose all'amichetto mio, capito? E chi so io per giudicarlo Io so solo un involucro E lui mi chiede un po' di spazio E quando è che posso Glielo dono volentieri Così che mi riposo Da sta sceneggiata Che so solo pensieri